Autonomia il giorno dopo la presentazione della bozza in Consiglio dei Ministri, l'ira di Zaia contro gli attacchi degli amministratori del Sud e avverte anche il Movimento 5 Stelle si rispetti la volontà dei veneti, ma per i pentastellati il controdossier non esisterebbe. Le parole dell'avvocato trevigiano vittima con la moglie dell'assalto dei banditi in casa, non dormiamo più, c'è uno stato di malessere continuo, caccia ai rapinatori da parte della polizia. Colpi e rapine in abitazioni di numerose province del Veneto, i carabinieri bloccano una banda di 4 rom nella bassa padovana. Tragico incidente a Valdagno, auto esce di strada e precipita in una scarpata, nulla da fare per la donna al volante. Sparisce un attrezzo di cancelleria dalla classe, la maestra incolpa un ragazzino di 10 anni, lo perquisisce ma non trova nulla, i genitori denunciano, ora la prof è indagata. La polemica sulla distribuzione delle scuole medie del Fumetto, sulla tragedia di Norma Cossetto, l'Ampi torna all'attacco e parla di operazione politica, l'assessore Donazzaro replica, vergognatevi e chiedete scusa. Non solo maschere sfilate, al via anche la programmazione di Carnevale del Gran Teatro La Fenice di Venezia. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben trovati. Il telegiornale del Veneto e il tema caldissimo del Veneto resta l'autonomia in primo piano. Ieri sera la presentazione della bozza in Consiglio dei Ministri, oggi lo sfogo del governatore Luca Zaia contro gli attacchi che tornano a essere forti dagli amministratori del Sud. Uno sfogo di oggi è anche il punto della situazione nell'intesa, soprattutto per quegli ostacoli che ci sono ancora da parte di alcuni ministeri del Movimento 5 Stelle. Sentiamolo. Cosa le sta dando più fastidio in questi giorni? Le bugie, perché se tu sei al Sud e al Sud va male, dovresti essere così sincero da dire ai tuoi cittadini che il male di oggi che sta vivendo il Sud, e a me dispiace, non è per causa dell'autonomia del Veneto, della Lombardia o dell'Emilia Romagna, perché noi non ce l'abbiamo l'autonomia. La pazienza a Palazzo Balbi a quanto pare è finita. I giorni di fuoco dell'autonomia e gli attacchi che arrivano soprattutto dagli amministratori del Sud, il governatore della Campania De Luca in primis, si trasformano in benzina sul rogo. Così nel giorno in cui i consiglieri regionali di Campania, Abruzzo, Molise, Basilicata, Puglia e Calabria firmano un documento per chiedere che il federalismo sia solidale, Zaia replica tutte le paure che stanno montando in queste settimane. La verità è che la classe dirigente del passato ha governato male il Sud e forse anche qualcuno del presente, e questo mal governare poi fa pagare il conto ai cittadini, che sono le uniche vittime di questo sistema. I cittadini del Sud devono chiedere l'autonomia per le loro regioni e lì vanno al vedo e verificheranno se ci sono sprechi o no. Nel frattempo c'è quell'ultimo miglio che rischia di diventare più di un miglio. Vedi la voce controdossier a firma Movimento 5 Stelle. Intanto bisogna avere ben chiaro che questa è una riforma epocale e come tutte le riforme epocali ha un travaglio che sarà sicuramente importante. Però c'è un testo, ci sono dei punti sui quali non c'è accordo, però voglio ricordare che le forze politiche che ci governano hanno sostenuto, sia Lega che 5 Stelle hanno sostenuto il referendum, hanno messo nel contratto di governo l'autonomia. Se qualcuno si chiama fuori è un altro discorso, però io penso che il dialogo che c'è tra Matteo Salvini e Di Maio ci porterà a trovare una soluzione. Il messaggio ai pentastellati e al governo è chiaro. Devono essere rispettati i veneti, a Roma sanno che debbono rispettare 2.328.000 veneti e anche gli altri che non sono andati a votare. Noi siamo qui pronti a spiegare e anche a dimostrare che tutte quelle cose che dicono e che si leggono sono semplicemente falsità. Pronti a spiegare dunque quello che chiede oggi in un intervento su Facebook il sindaco di Milano Beppe Sala del PD con un appello. Fermatevi e discutiamo. Chiarite agli italiani di cosa si sta parlando. Trovando però una risposta decisa. Beppe Sala rappresenta una forza politica, ovvero il PD, che ha impugnato a noi veneti il referendum, quindi è il suo partito che addirittura non voleva farci fare il referendum. Figuratevi se adesso vogliono farci fare l'autonomia. Dunque i contrasti restano, gli ostacoli pure, ma Zaia si dice ottimista, ma proprio non tollera il termine che più va per la maggiore in questi giorni, la cosiddetta secessione dei ricchi. Sono bagiannate anche perché questa non è secessione dei ricchi, è la volontà di portare responsabilità nei territori. Ma di bugie parla oggi anche il Movimento 5 Stelle, il deputato D'Inca, e l'obiettivo di questa ira dei 5 Stelle è il cosiddetto e già citato controdossier sull'autonomia. Troppe false notizie sul Movimento 5 Stelle, il procedimento dell'autonomia sta proseguendo prima con la bozza in Consiglio dei Ministri, poi con il testo finale che arriverà davanti alle assemblee parlamentari.
La rabbia stavolta viene dai pentastellati e le parole di Federico D'Inca, deputato bellunese e questore della Camera dei Deputati, fotografano bene la situazione a Roma. Trovo sconcertante e continua che in queste ore vengano fatti uscire falsi dossier sul Movimento 5 Stelle. Con riferimento poi ad alcuni parlamentari che esprimono le proprie preoccupazioni, queste sono solo a titolo personale. Insomma, la tensione c'è, se anche il Presidente della Camera oggi sottolineava. Da Presidente della Camera vi dico solo che è importante, importantissimo, che il Parlamento abbia un ruolo centrale anche nella questione delle autonomie. Non c'è dubbio che il Parlamento deve avere un ruolo centrale, non può avere un ruolo marginale in un'attività così importante. Ma già ieri sera, al termine del Consiglio dei Ministri, Erika Stefani aveva spiegato. Nello spazio di pochissimi giorni, nell'arco presumibilmente di una settimana, si dovranno sciogliere questi nodi di poter così formulare una proposta definitiva alle regioni. Una volta firmata l'intesa è difficile che ci sia un disegno di legge che possa essere emendato, perché comporterebbe una modifica della stessa intesa. Ma a prescindere da questo è indiscutibile che ci sarà un confronto parlamentare prima della firma dell'intesa, perché così è giusto, perché è giusto coinvolgere il Parlamento, è giusto che tutti i colleghi sappiano come si sta svolgendo questa struttura. E oggi ribadisce, allarmismi infondati, nessuno toglierà nulla a nessuno, sono delusa per le ricostruzioni infondate ma determinata ad andare avanti. Eppure le barricate restano. Unicobas Scuola e Università e il sindacato ANIEF proclamano uno sciopero per l'intera giornata per il prossimo 27 febbraio con una manifestazione nazionale a Roma dalle 9:30 alle 14 a Piazza di Montecitorio contro l'autonomia differenziata. Ma proprio dalla capitale riparte l'appello a non temere l'autonomia. Non vi saranno penalizzazioni a carico di nessuna regione, proprio per il sistema con il quale è stata costruita. Sistema che tra l'altro è stato anche avallato dallo stesso Ministero del Tesoro, il Ministero e la Segreteria e la Ragioneria. Si tratta di un meccanismo in base al quale le competenze attribuite alle regioni vengono gestite con delle risorse pari al costo storico che già lo Stato sostiene in quella regione. Semplicemente si porterà la spesa pubblica verso il fabbisogno standard che già si sta facendo per province e comuni. Significa efficientamento. Un tema caldissimo comunque quello sull'autonomia, un altro tema molto caldo, la sicurezza e la caccia ai banditi, ai 4 banditi che hanno dato l'assalto alla villa del noto avvocato trevigiano Alfredo Scarpa Gregori e della moglie Stefani, tenuti sotto tiro, sequestrati anche nel caso dell'avvocato picchiati dai banditi. Caccia dunque alla banda, mentre la coppia è ancora ovviamente sotto shock. Abbiamo raggiunto al telefono proprio l'avvocato, sentite le sue parole anche di sconforto e di rabbia. Avvocato, ha passato dei momenti terribili, come sta adesso lei, come sta sua moglie? Ci ha cambiato la vita, lo assicuro. Mia moglie purtroppo quando ci pensa trema, proprio trema, sta zitta, si siede, si mette a tremare, dopo in qualche maniera cerchiamo di distrarla. Purtroppo non dormiamo perché siamo molto preoccupati, siamo tristi, siamo preoccupati, siamo tristi, siamo... È come dire, è come avere un malessere dentro, come avere una nuvola nera. Io sono pieno di botte, ma vabbè, passeranno, non è quello, non ho rotto niente. Ho preso poca roba su un dito, mi ho preso una botta forte sull'anulare, ma non è quello, siamo molto tristi. Quanti erano i banditi? Cosa le dicevano? Erano 4. armati? Uno era armato della pistola, gli altri erano i cacciaviti, quelli della beta, quelli col manico arancione, quelli lunghi come un avambraccio. E quando prendevo le botte, che facevo, stai zitto, stai zitto, ti ammazzo, e giù botte, e facevo, cioè, prendevo una botta, e facevo, e quindi stai zitto, e giù botte ancora, cioè, roba assurda. Uno aveva la pistola? Uno aveva la pistola. Gliel'ha messa proprio... Sotto il naso 2 volte. Cosa le hanno portato via? 4 orologi, di cui 3 erano di mio padre, uno mio in acciaio, la fede di mia moglie e basta, un po' di soldi, ma non è che ci fosse granché. Cioè, hanno cercato una cassaforte? Ce n'erano 2, le abbiamo aperte tutte e 2, che tengo documenti riservati, e cercavano soldi. Ora soldi di che? Cioè, mica faccio il commerciante io. Io ho avuto paura per mia moglie, ma la fortuna è stata che mentre io venivo picchiato e mi lamentavo, loro per farmi star zitto e per controllarmi si sfogavano su di me.
Lei vive nella sua villa di famiglia a Sant'Antonino. Si sente ancora sicuro dopo quello che è successo? No, non mi sento sicuro, ho molto timore. Io temo che non ci sia una situazione buona, ma non dipende da nessuno, cioè in assoluta sincerità, non è che dipende dall'amministrazione comunale, men che meno dipende dalle polizie e carabinieri, che hanno fatto il massimo per esserci una legislazione più punitiva dei reati, perché io penso che questi qua non erano la prima volta che facevano queste cose, magari pure avevano dei precedenti. Se sono stranieri, a mio parere, che mi pareva che questi fossero stranieri, bisognerebbe identificarli, bisognerebbe prendere impronte digitali, bisognerebbe prendere il DNA, bisognerebbe fotosegnalarli, cioè avere una situazione di sapere la gente che c'è. Io ritengo che i legislatori dovrebbero prendere, ad esempio, legislazioni più stringenti, più efficaci, come quella degli Stati Uniti. Non si può andare avanti così, cioè negli Stati Uniti se uno combina determinati tipi di reati non esce. Queste dure parole dell'avvocato, ovviamente vittima di quanto accaduto. Adesso ci spostiamo da Treviso, andiamo a Padova invece, dove in questo caso fortunatamente le forze dell'ordine sono riuscite a mettere le mani su una banda che colpiva proprio nelle ville e nelle abitazioni. Razziavano case, portavano via gioielli, orologi, argenteria, un'impresa di famiglia, quella sgominata dai carabinieri di Este, in manette padre, madre e 2 figli, tutti e 4 dediti a rapine e furti in villa. Luisa Bradici, Marco, Anthony e Roberto Bosiak, cittadini rom residenti a Borgo Veneto nella Bassa Padovana, sono ritenuti gli autori di almeno 18 colpi commessi in provincia di Padova, Vicenza, Venezia e Rovigo e in provincia di Lucca. Una banda ben organizzata con uno schema d'azione preciso. Prima i sopralluoghi controllavano se le abitazioni avessero sistemi d'allarme o videosorveglianza o se avessero cani e porte blindate. Arrivavano a suonare il campanello per verificare la presenza dei proprietari, poi entravano in azione con cacciaviti e piedi di porco. Per gli spostamenti in tutta la regione in Toscana avevano a disposizione un parco auto ben fornito, in uso tutta la famiglia di etnia rom. Durante 2 colpi a Baone e a San Sino di Livenza i 4 hanno rubato anche delle armi, solo in parte ritrovate dai carabinieri. Ad ottobre invece 2 di loro sono stati fermati a Bassano del Grappa, accusati di ricettazione perché trovati in possesso di gioielli rubati. Agivano soprattutto all'imbrunire, prediligevano le case singole, vestivano di scuro e non temevano nulla, l'unica paura erano i cani. Ecco come ci si può difendere dagli assalti. Prendere un cane, che forse è la cosa che è molto più semplice. Poi, se è possibile, anche sistemi di videosorveglianza, ma basterebbe essere più attenti a inserire i sistemi di allarme e non mettere in posti scontati denaro, soldi e soprattutto le chiavi della cassaforte. I carabinieri hanno recuperato circa 170.000 euro di refurtiva. Per il momento la famiglia criminale è accusata di 18 colpi commessi in meno di un anno, ma la lista dei furti potrebbe allungarsi. Prima aggredito e derubato l'anziano 90enne che in teoria doveva accudire e poi è andata a giocarsi una parte dei soldi, 1.900 euro che gli aveva rubato in una sala slot di Vicenza. È stata però raggiunta una badante moldava di 37 anni pregiudicata ed è stata appunto raggiunta e denunciata dai carabinieri dopo che l'anziano, non perdendosi d'animo, aveva denunciato quanto accaduto proprio ai militari dell'Arma. Adesso una tragedia della strada, purtroppo l'ennesima, accaduta a Valdagno. Sono visibili sull'asfalto all'altezza di questo tornante i segni del terribile impatto della piccola utilitaria bianca con il guardrail. Uno schianto violentissimo con l'auto che precipita per qualche metro in questa scarpata tra Contrada Novella e via Campassi a Valdagno. Sono le 13:45 quando i vigili del fuoco ricevono la chiamata di soccorso. Si precipitano sul posto immediatamente e si rendono conto della gravità della situazione. Scesi verso l'auto tentano inutilmente di prestare i primi soccorsi all'unico occupante del veicolo, una donna. Sul posto anche l'elicottero del SUEM, ma per lei non c'è più nulla da fare. I medici ne dichiarano la morte. Non l'unico incidente in questo tragico venerdì. Poco dopo le 13, 2 persone sono rimaste ferite nello scontro tra 2 auto a Bolzano Vicentino. Morire a 12 anni durante una partita di calcio con gli amici, la tragedia ad Arsiero.
È stato inutile l'intervento dell'elicottero del SUEM sceso ad Arsiero nel disperato tentativo di salvare la vita a un ragazzo di 12 anni appena. Un pomeriggio come tanti di divertimento, quello di giovedì per Samuele Meneghini. Al campetto parrocchiale stava giocando a calcio con i suoi amici di sempre. Non si sentiva troppo bene, avrebbe raccontato poco prima del malore, ma dietro al pallone correva lo stesso. Pochi istanti e Samuele crollato a terra, soccorso dai compagni di gioco e dagli adulti presenti che hanno capito la gravità della situazione e iniziato a praticare il massaggio cardiaco. Disperata la telefonata al 118 che sul posto ha inviato anche l'elisoccorso, ma ogni tentativo di ridare fiato al corpicino del ragazzo si è rivelato inutile. Una notizia che ha fatto il giro di tutto il paese, lasciando tutti sotto shock. Sul posto anche i carabinieri per ricostruire l'esatta dinamica dell'accaduto. Il tema delle foibe e lo scontro politico continua nonostante il dibattito di questi giorni, anche il tentativo di cercare di abbassare i toni continua e riprende forza da Treviso, ma non solo. Oggi a Casugane infatti è stata presentata l'iniziativa promossa dalla Regione e contestata pesantemente dall'Associazione Nazionale Partigiani, cioè la distribuzione in tutte le scuole medie nella città e provincia, ovviamente anche poi tutta la regione, del fumetto sulla tragedia di Norma Cossetto. Non accennano a placarsi le polemiche sui morti delle foibe e la tragedia degli esuli di Giuliano Dalmati. Dopo la presa di posizione negazionista dell'Associazione Partigiani di Rovigo e i dissensi sulla realizzazione e la distribuzione del film Red Land, ora è la volta di questo libro a fumetti dedicato alla tragedia di Norma Cossetto, la giovane italiana violentata e infoibata dai partigiani titini alla fine della Seconda Guerra Mondiale e insignita molti anni dopo di medaglia d'oro alla memoria del Presidente della Repubblica Ciampi. Finalmente una legge dello Stato nel 2004 istituisce il giorno del ricordo e dice anche che le scuole devono approfondire il tema, e allora la Regione, con il suggerimento, la richiesta di Federesuli, ha voluto dare questo fumetto Foiba Rossa nelle scuole medie del Veneto. E chi dice che questo invece fomenta l'odio? Chi parla di odio è perché ha cattiva coscienza. Una risposta al PD provinciale che sempre oggi in un comunicato parla di deriva estremista, ma soprattutto all'Associazione Partigiani e a Giuliano Vernier che parla di vicenda nata dal fascismo. L'ANPI è completamente fuori dal tempo perché dovrebbe semplicemente chiedere scusa per essere l'erede morale di quella parte di storia. Quando si chiede di condannare le leggi razziali, la destra l'ha sempre fatto. Perché l'ANPI non ha ancora avuto il coraggio di chiedere scusa? Assessore che non si limita all'Associazione Partigiani, ma chiama in causa anche l'ex senatrice montebellunese Laura Puppato, che più di documento storico parla per questo libro di strumento di propaganda. Puppato è veramente fuori dal mondo perché lei, femminista che dovrebbe difendere, ha sempre difeso dicendo a parole la storia delle donne, qui si tratta della prima giovane vittima del femminicidio in un modo barbaro. Puppato dovrebbe chiedere scusa anche lei. Polemiche che continuano evidentemente, restiamo al tema scuola, questa invece è una vicenda che riguarda anche le vie giudiziarie, perché una maestra che perquisisce un alunno convinta che abbia rubato qualcosa, ma finisce lei indagata. Sparisce un attrezzo di cancelleria dalla classe, la maestra incolpa un ragazzino di 10 anni, lo perquisisce ma non trova nulla. Il piccolo torna a casa, racconta tutto ai genitori che fanno una segnalazione ai carabinieri e la procura avvia le indagini. Ora un insegnante che lavora in un istituto dell'Alta Padovana è indagata per perquisizione arbitraria. A fine gennaio avrebbe obbligato uno dei suoi alunni di quinta elementare a subire una vera e propria perquisizione con tanto di tasche controllate e cartella aperta. Il piccolo nega di aver mai preso alcuno strumento, ma l'insegnante vuole andare a fondo della questione e decide di verificare accuratamente anche i suoi abiti. La donna porta il bambino fuori dall'aula, gli fruga nelle tasche dei pantaloni e dentro il grembiule. Della pinzatrice non vi è traccia, ma il ragazzino viene profondamente segnato da quanto è successo. Quando torna a casa scoppia in lacrime davanti alla madre raccontando tutto quello che è accaduto durante la mattinata a scuola. La donna decide di andare a fondo della questione, parla con la preside e fa partire un'indagine interna. La questione arriva anche ai carabinieri che avviano gli accertamenti. Insieme ad un pool di psicologi sentono i piccoli e la loro versione per capire come effettivamente siano andati i fatti, quanto l'insegnante abbia esagerato e se sia la prima volta o vi siano stati altri episodi. Pochi istanti di pubblicità, torniamo subito. Rieccoci in studio in diretta, il telegiornale del Veneto. Abbiamo aperto questo telegiornale parlando di autonomia, tema caldissimo di questi giorni, e questa mattina a Padova è stato presentato un nuovo movimento politico per chiedere una completa autonomia del Veneto. Vediamo.
far rispettare la volontà sancita dai veneti con il referendum del 22 ottobre 2017, dove con un risultato plebiscitario è stata richiesta l'autonomia. È questo il punto di partenza che ha portato alla nascita del nuovo movimento politico Patto per l'Autonomia Veneto. Oltre all'autonomia, che chiaramente è il nostro core, il core del nostro percorso, noi vogliamo anche impegnarci e ci continueremo ad impegnare anche per altri temi che ci stanno a cuore, sempre legati ovviamente al Veneto, il miglioramento delle infrastrutture senza consumo di suolo, delle infrastrutture che interessano il nostro Veneto. La possibilità di avere agenzie regionali che forniscano quei servizi che ormai lo Stato italiano sta un po' abbandonando. Un nuovo soggetto politico che si prepara subito per un primo test elettorale in primavera. In questo momento noi stiamo puntando a quelle che sono le regionali del 2020, se saranno nel 2020. Ciò non toglie che ci sia la possibilità di trovarsi di fronte ad un'opzione che è quella di maggio di quest'anno, e vedremo cosa succede. Diciamo che c'è la fondata possibilità che parteciperemo all'Europeo. Il Veneto, regione in grado di generare ricchezza e lavoro, deve essere posto nelle condizioni di poter far meglio per tutelare le piccole e medie imprese che sono l'anima del nostro territorio. Noi vogliamo portare a casa dei risultati e il primo risultato che ci interessa è avere l'autonomia la più ampia possibile, e quindi supportiamo tutti quelli che si danno da fare partendo da Zaia per averla, e speriamo che arrivi, e prenderemo tutto quello che arriva e cercheremo di avere di più. E adesso restiamo a Padova. In questo servizio vogliamo mostrarvi le immagini della laurea del nostro vice direttore Ferdinando Varino. Parliamo un po' di noi, parliamo un po' di informazione, perché il nostro vice direttore ha discusso una tesi all'Università di Padova sulla informazione durante le alluvioni che hanno colpito il Veneto in questi anni. Aver avuto una televisione che abbia fatto dirette, informazione civica, e ci abbia permesso anche di comunicare. L'impresa di Rete Veneta durante l'alluvione del 2010 e di Antenna 3 durante l'ondata devastante di maltempo che ha colpito la nostra regione lo scorso ottobre sono diventate oggetto di tesi di laurea all'Università di Padova. Lo studente, ora neodottore, è un volto noto della nostra emittente, il vice direttore Ferdinando Avarino, fresco laureato in Scienze della Comunicazione. Per i poteri che mi sono stati conferiti la proclamo dottore in Scienze della Comunicazione. Ferdinando Avarino ha raccontato l'esperienza vissuta in prima persona delle lunghe dirette messe in campo dal gruppo Media Nord-Est durante quei giorni di emergenza che hanno afflitto il Veneto. La storia di questo territorio, la storia del Veneto, di quello che ha vissuto nel 2010, nel 2014 per esempio Padova col ciclone Egea, e tutto il Veneto di nuovo nel 2018. Ed è un lavoro che io dedico a tutto lo staff, a tutto il gruppo Media Nord-Est che ha lavorato con noi, perché il merito di quello che abbiamo fatto è sicuramente di colleghi molto più bravi di me. Per Ferdinando Avarino la laurea era un traguardo che voleva assolutamente raggiungere e che ha dedicato alla famiglia. Scritto nella tesi lo dedico alla mia famiglia, perché ogni successo è merito loro. Complimenti ancora al nostro vice direttore. Adesso andiamo a Venezia, perché non ci sono solo le maschere, le sfilate, c'è anche il Gran Teatro La Fenice con il suo programma di carnevale. Sentite. La musica che abbiamo scelto è musica accogliente per lo spirito del carnevale, pensando sempre che noi siamo un luogo di cultura, ma la cultura deve essere, non va mai vista con troppa soggezione, altrimenti poi dopo, come dire, rischiamo di ritrovarci con gli stati d'animo delle scuole quando dovevamo essere interrogati. La cultura è la cosa più vicina alla nostra vita, è la nostra vita di tutti i giorni. Al via la programmazione carnescialesca del Gran Teatro La Fenice, che per questa occasione propone 2 titoli di rara esecuzione del catalogo mozartiano, Il sogno di Scipione e Il Re Pastore. Entrambi i pezzi sono 2 pezzi del giovane Mozart, addirittura Il sogno di Scipione del giovanissimo, perché aveva 15 anni, qui ne aveva 18, ma comunque parliamo sempre di un giovane talento che in questa musica ci fa sentire tutta la vitalità rispetto a questo mondo del teatro musicale che lui stava esplorando. Poi sarà la volta di Rossini. Domenica prossima arriva l'Italiano in Algeri. Italiano in Algeri di Rossini,
Gioachino Rossini, compositore legatissimo a Venezia, che a Venezia ha iniziato e finito la sua carriera italiana, la vede con Gli Italiani in Algeri proprio del 1813, quando aveva 21 anni, vede proprio facciamo una produzione nuova di quest'opera che Rossini aveva scritto per un teatro veneziano nel 1813. Quest'anno non ci sarà il ballo della cavalchina, ma abbiamo 2 serate su Italiani in Algeri che continuano dopo lo spettacolo con un cocktail alle Sale Apolline. Le Sale Apolline che sono sempre state un luogo di musica, in passato anche di intrattenimento. Queste tutte le novità dunque del Teatro La Fenice. Siamo in chiusura, vi ricordo l'appuntamento con 20:10, dopo il telegiornale di Treviso parleremo di energia e ambiente con Alessandro Manera, assessore all'ambiente del Comune di Treviso, e con Stefano Busolin, presidente di Asco Trade. Poi in prima serata alle 21:15, oggi è venerdì, quindi torna 40, la trasmissione che ripercorre i 40 anni di Antenna 3 con il nostro incredibile archivio storico, quindi da non perdere. E adesso le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Sul Veneto tempo per lo più stabile, tuttavia al mattino non si escludono persistenti foschie e nebbie sulle pianure. Più sole altrove con cielo al massimo poco nuvoloso. Temperature minime comprese tra gli 0 e 2 gradi, massime oscillanti tra i 10 e 11 gradi. Diamo uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. Sarà il sole a prevalere con il cielo che si presenterà poco nuvoloso su tutti i settori. Non si escludono degli innocui addensamenti sulle coste. Temperature minime comprese tra 0 e 3 gradi, massime oscillanti tra i 10 e 13 gradi. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Qualche nebbia potrà riguardare al mattino le vallate alpine meridionali, ma si dissolverà presto. Sul resto della regione invece sarà ampiamente soleggiato ovunque e il cielo si presenterà sereno o poco nuvoloso. Temperature minime comprese tra gli 0 e 4 gradi, massime oscillanti tra i 13 e 15 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci.